ebbè si è tatuato giù? ebbè se non avrai l'idea di scadermi ebbè si è tatuato giù C'est così che la parte se gagne o se perde. Si tu avessi surveillé le jeu, tu lo saurais. Eh bien lui demande, je l'ai più. Ma vittoria a chi lo sauraisirai. Non mi sono scolgge, non mi ha dato il rinforzo. In ogni caso, il vero della UE, non si hanno potuto una partice championnat, tu Messierais già scolgivato? Oh, ho ho ho! Ho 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 ho! Ho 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 ne fatto più di dite. Non mi ha visto una figura come la tua! Qu'est-ce qu'elle a la figure ? Tu es beau, tu ressembles à la statue de la guerre, le maréchal brut ! Tu ne dois regarder qu'une seule chose, ton jeu de cartes. Si tu continues à faire des grimaces, je jette mes nerfs et je rentre chez moi.